Taglio del nastro speciale nella marca trevigiana per il primo supermercato Natura Sì, il supermercato della natura con oltre 4.000 prodotti biologici. Natura Sì ha aperto ai confini tra Villorba e Visnadello per la soddisfazione del primo cittadino villorbese Liviana Scattolon. Siamo veramente orgogliosi perché credo che nel nostro territorio comunale questo sia il primo negozio, supermercato, che ha esclusivamente prodotti biologici. Quindi benvengano negozi di questa tipologia, ma soprattutto gestiti da persone come Pizzolato, che ha tutta la mia stima perché fa dell'ottimo vino. Infatti il titolare del Natura Sì è Settimo Pizzolato, viticoltore che per scelta di vita da sempre produce vini da uve biologiche. Anni fa era un sogno perché creare un supermercato del bio a Villorba, a Treviso, era una cosa quasi impossibile. Ma con il negozio che abbiamo ormai tenuto da 10 anni è cresciuto sempre di più e finalmente sono arrivati i numeri per poter aprire un supermercato. Un assortimento per il neoaperto supermercato che include anche i prodotti freschi, surgelati, prodotti confezionati per intolleranze alimentari e per la prima infanzia. Non solo alimenti però, ma anche detergenti per la persona e la casa, articoli erboristici e di cosmesi naturale. Abbiamo più di 4.000 prodotti e con questi prodotti abbiamo l'ortofrutta, salumi latticini, abbiamo i vini, oli, insomma una gamma completa. Tutto quello che si può trovare nel supermercato normale l'abbiamo anche nel biologico. Natura Sì vi aspetta per sorprendervi per la qualità e per i prezzi. Sentiamo per Settimo Pizzolato 2 buoni motivi per mangiare biologico. Primo perché non mangi più nessun prodotto chimico, secondo perché c'è la qualità. Si riscopre veramente dei sapori di una volta, sulla frutta, sulla verdura soprattutto, ma anche sulle confetture. Rientriamo in questo studio ideale dedicato a Pederoba, al Marrone del Monfenera. Siamo andati un po' dietro le quinte ad incontrare questo signore, Angelo Marchese, che 35 anni fa, la prima edizione di questa manifestazione, lui era qua a cucinare i marroni. E allora le chiedo, qual è il segreto per cucinare bene i marroni del Monfenera? Cucinare bene i marroni ci vuole tanta fiamma in principio, tanto fuoco, e dopo anche tirarli in parte, perché Deve rompersi la buccia. Sì, e dopo perché può andare anche più forte la macchina, più lenta, sì, che 10 minuti sì, che sono cotte. Sì, che sono cotte. C'è chi dice che sono i più buoni del mondo, ma come mai allora? Qual è il segreto? Il segreto è perché il Monfenera, noi qua hanno il gusto, sì, anche come quelli della Toscana, hanno un altro tipo di castagna, insomma, ecco, non è il marrone. Non è il Marrone. Io saluto anche Gabriele, saluto il vicepresidente. Allora, vicepresidente, qui bisogna lavorare, ma queste feste poi danno anche grandi soddisfazioni ai volontari. Beh, direi di sì, basta vedere l'atteggiamento del paese, le presenze stanno molto numerose all'inaugurazione, il tendone pieno, è una soddisfazione, insomma. Quindi coordinate un po' tutto, anche il rapporto poi con i tanti produttori, quanti ce ne sono? Un centinaio? Circa sì, sono organizzati come associazione di produttori e ci forniscono il prodotto. Noi lo pubblicizziamo, lo commercializziamo da un punto di vista di promozione e loro invece ci garantiscono di poter fare la festa, insomma. Certamente, io la ringrazio, Cronache Trevigiane ha voluto dare voce anche a chi solitamente lavora senza rilasciare interviste. Io vi ringrazio per aver fatto anche voi questo sforzo e siamo arrivati alle conclusioni di questa puntata di Cronache Trevigiane. Ci rivediamo la prossima settimana, stessa televisione, stesso orario. Alla prossima. Cronache Trevigiane, un programma in collaborazione con Un'Industria Treviso, Casatella Trevigiana DOP, provincia di Treviso. Z Group, Communication by Image.